quello è grosso che merda hai detto che ti svegli va bene sto a muoio muoio che bastardi merda si chiama anche buttare dunque il sanzato che dà i pugni sull'erba che poverito guarda quanti pugni che dà che strepato lo dico a tocchettino fa rimbalzare il padrone se ne va spezza la schiena spezza la schiena che basta condividi i video con i tuoi amici e invitali ad iscriversi al canale grazie tante per il tuo supporto